Lo scorso ottobre in Portogallo, il voto per André Nelci! Lo scorso ottobre in Portogallo, il voto per André Nelci! Lo scorso ottobre in Portogallo, il voto per André Nelci! Lo scorso ottobre in Portogallo, il voto per André Nelci! Balla, balla! Balla, balla! Balla, balla! Balla, balla! Balla, balla! Balla, balla! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Pezzo di merda! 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 Pezzo di merda!